le giornate di studio dedicate all'autismo di Vicenza hanno avuto sostanzialmente un obiettivo, che è quello di informare riguardo al disturbo la popolazione in generale, ma in particolare gli addetti ai lavori. La mia parte, il mio ruolo, sono un neuropsichiatra, mi chiamo Leonardo Zoccante, lavoro presso l'unità operativa di neuropsichiatria dell'azienda ospedaliera universitaria integrata di Verona. È stato quello di introdurre tutte le forme, le sfaccettature, le forme diverse di autismo e di cercare di far capire alle persone quanta varietà, quanta eterogeneità esistono all'interno appunto dello spettro. È un disturbo complesso, è un disturbo che sia nelle forme più, diciamo, a compromissione neurologica maggiore, sia le forme con minor compromissione neurologica, hanno però un carico di lavoro, un peso che è comunque importante per la famiglia e per le persone che ne vengono in contatto e in rapporto. L'autismo rappresenta un problema consistente e il nucleo di questo problema è dato proprio dall'incapacità del soggetto di poter capire ciò che l'altro pensa in un determinato momento. Rimane come estraniato, escluso dalla possibilità di entrare in sintonia con l'altro e piano piano quindi tutti i comportamenti e le attività sono quelle di un ritiro, di un escludersi con la ricerca di attività stereotipe, ripetitive o gratificanti ma che sono attività monotone. Ecco che allora anche in questa occasione è rappresentata appunto dall'esposizione di opere eseguite da soggetti con autismo, rappresenta appunto un'occasione perché questa diventa una modalità comunicativa, parallela o alternativa tramite cui entriamo nell'interiorità di questi soggetti e cerchiamo di poter cogliere meglio il loro stato d'animo, le loro condizioni e come professionista torna utile a me, ma soprattutto poi ai soggetti stessi, quello di ricavare un beneficio per poter attuare trattamenti, attenzioni, cure le più adatte e adeguate possibili. Grazie. È da 20 anni che mi occupo di disturbo autistico. Qual è la soddisfazione che traggo da questo interesse? La soddisfazione è che ogni giorno vedo forme, condizioni diverse. Non c'è cosa più bella di poter analizzare e avere questi stimoli continui di rinnovarsi, di ricerca, di raccolta anche di dati. Ma soprattutto quella cosa più bella è che abbiamo un mondo di fronte, è come quello che sta anche alle mie spalle, di un'intensità e di una misteriosità che ci obbliga e ci impegna sempre di più nella ricerca e nel sostenere queste persone e le loro famiglie.